Superate le 260.000 vittime. In Europa proseguono le riaperture, mentre la Russia diventa il quinto paese al mondo per contagi. Impennata di casi poi in Brasile ed è positivo anche il portavoce di Bolsonaro. Monia Venturini. La tradizionale fiera del cibo e della birra bavarese quest'anno è drive-in. Non possiamo compensare le perdite, di norma qui sedevamo 4.000 persone alla volta, ma meglio di niente, dice Patrick Schmidt, uno dei ristoratori. A Berlino si prepara la riapertura dei musei tra percorsi obbligati e distributori di disinfettante. È la nuova normalità, in Germania come nel resto del mondo. Da lunedì entra in fase 2 la Francia, divisa in regioni verdi e rosse a seconda della gravità della situazione. Domenica il premier inglese Boris Johnson illustrerà un primo piano di alleggerimento del lockdown tra 1000 cautele. In Polonia le elezioni presidenziali previste per domenica prossima sono state rimandate a data da destinarsi, ma la Camera ha dato il via libera al controverso voto per posta. Crescono morti e contagi in Russia, che oggi diventa il quinto paese al mondo per casi di Covid-19. Solo a Mosca si registrano 300.000 positivi. Si aggrava la situazione in Brasile, 615 morti in 24 ore, ma i dati reali potrebbero essere molto peggiori e risulta positivo al virus anche il portavoce del presidente Bolsonaro. Tornano finalmente a scuola i ragazzi di Shanghai. Sono emozionata, in genere odio la scuola, ma stavolta non vedevo l'ora di tornare, ammette Zhang.